Vai, adesso tocca a te con questo nome Niente, non ce la può fare Io leggo tutta la storia e tu dici il nome E' un omaggio Superman aiuta Un omaggio al mondo della danza Danza, della danza Con i grandi sacrifici che si fanno per essa E voi? E voi? E voi? E voi? Fate dei sacrifici? La bolletta la paghi? No, è una Tira indietro quella pancia Stiamo parlando di sacrifici, di danza E lei mi sta là sbaccato come un non so Tira indietro quella pancia Dai, che non si vede più niente sotto Comunciamo un omaggio al mondo della danza Voglio essere seria Con i grandi sacrifici che si fanno per essa E voi? Via Pensate di avere il collo del piede giusto? Eh? Lo pensate? Povere illuse Per voi? E voi non si fanno per questo? I Doẻありがとうございました Idolia Bonita Grazie a tutti A me questo elemento non piace, soprattutto fisicamente, non ha abbastanza linea, non ha abbastanza tecnica Non mi piace il tuo atteggiamento Dai, i talloni, i talloni, ti prego, non si può, no, proprio no Metti dentro quella pancia, alza quella gamba, stendi quel ginocchio Vai, devi studiare, io ti devo vedere, sudata Francia, grondante Non ci posso credere, basta, disastro Classici come queste storie non dovrebbero essere toccati in questo modo se non eseguiti egregiamente Chiaramente non è questo il caso Questa danza non è paracadotismo In questo momento mi piace, anzi devo dire che ha un gran bel potenziale Potenziale significa che può fare ancora molto di più Sempre si può fare di più Grazie a tutti Echappi, e batti, e batti, e batti, davanti, due tra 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 e un, brisi Io credo che certi dolori non si riesca a metabolizzarli Sono sempre presenti, poi vai avanti, fai finta di niente Ma sotto sotto è sempre lì Grazie a tutti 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 Grazie a tutti